Si vede questa alba, si sta appoggiando, chiaro e chiaro in un po' palazzo, pare che ci viene un cuore, e invece ci sta portando una poca luce a tutto quanto. Dio è grande, ci ha dato ogni cosa per non ci far mancare niente, io non posso correre tanto tempo, se è scordato a bellezza e a fermare, a sapere uno sottosso sentimento. Mi capite via, mi esecutivo in queste case. Le carezze che mi giravano attorno per mi sceppare la sorrisa, e io con l'occhio e l'ingenuità guardavo le parole rubene, che mi dicevano, non ti muovere se non viro niente annanza, non puoi essere un po' solo. Ogni tanto ha da ciovere, se no io giuro non crescere, e la terra mora.